Andiamo? Mi scappa un po' da ridere però De cosa? Mi devo mettere serio Madonna, chi sa che sta pasta spussa sta carta? Vado via Vado via facciamo il sole Vuoi che ti canto nel sole? E non da anomala, e non tsunami Amici di Scratch e benvenuti Dai ma lo stai buono Ti ho detto rinchiudi Però montare rovina sulla panchina via Dai Nicola non finivo più C'ha poi bene ma che a poco dai forza Serio? Serio? No però era così e non ci posso fare niente Io ho beccato la bicicletta Poi siccome mangiare in fretta Perché poi il pomeriggio devi fare la crisi Ma... La crisi dell'accettore sta che stavo morendo Ma veramente Per fortuna avevo fatto la crisi Ma ecco che allora ho avuto dei santi imparati E ci mancherebbe alito È vero o no? Però era così come sono cambiati i tempi Però è bella questa cosa qua Va a ridere vai Va a ridere vai